Questo Natale non accontentarti di un regalo qualsiasi Fatti regalare il Nickelodeon Slime Fest L'imperdibile appuntamento con tutte le tue star preferite Musica, spettacolo e tanto divertimento con Alessio Bernabei Benji e Fede Fred De Palma Gemeliers Mud Michele Bravi Rocco Hunt Shade e tanti altri Conduce Niccolò Torrielli Ti aspettiamo al Nickelodeon Slime Fest Domenica 28 febbraio all'Alcatraz di Milano Preparati ad essere slimeato Info e prevendite su TicketOne.it e LiveNation.it